Benvenuti a questo convegno sulla figura del manager HSE. Avremo una prima relazione dell'ingegnere Cristian Masiero, incentrata su appunto la norma 11.720, per poi passare la parola al dottor Massimo Dutto di ACS Italia, che ci spiegherà poi anche più nello specifico cosa vuol dire certificare le competenze. Andremo appunto a vedere nel dettaglio a cosa serve, visto che di figure che si occupano di sicurezza e di ambiente magari in azienda ce ne sono già. Passo adesso la parola al dottor Massimo Dutto, che invece ci illustrerà il percorso, no? Che si dovrà intraprendere per certificare le competenze del manager HSE ai sensi della norma 11.720. Grazie Vega Formazione per l'opportunità di inquadrare il contesto normativo in cui vanno a collocarsi le certificazioni delle professioni e poi entrare nel vivo invece della certificazione di questa professione. Se io devo certificare le mie competenze come manager HSE... Se Federico tu vuoi sostenere l'esame di certificazione, ci contatti, siamo noi che chiediamo a te tutta una serie di evidenze per valutare se a questo punto tu puoi sostenere l'esame. Occorre la formazione di base assieme all'esperienza, quindi se tu hai quella formazione di base devi avere quell'esperienza. Io ringrazio l'ingegnere Masiero, ringrazio il dottor Dutto e grazie a te. Grazie a voi come sempre anche per la chiarezza e la disponibilità a rispondere alle domande e spero di rivedervi alla prossima occasione.